60 milioni di Kochminker e noi abbiamo preso con 70 Czalanoclu, Zelisky, Barella, Fratesi, Mighi, Mighi italiani guarda che se non vincono niente questi qua mamma mia come li prendiamo per i... Cioè, uno loro e noi cinque. Cioè, poi, ditemi, però, allora, siamo incazzati perché non compriamo calciatori che costano tanto. E vabbè, però io godo anche per questa cosa che devono impazzire. Guarda questi pezzenti con quattro soldi hanno vinto la scoglietta. E se è già. Se non vinci tutto, gobbo di merda, io faccio il prossimo anno solo per te, gobbo di merda. Ogni giorno, gobbo di merda, solo per te. 60 milioni, cioè, noi ne abbiamo preso cinque. E abbiamo vinto tutto. Dai, dai, che siamo solo alla seconda. Misura, ti misuro io a te. Ti faccio una livella, gobbo di merda.